Hanno mantenuto perché in effetti hanno stanziato per quest'anno i 500.000 e poi per l'anno prossimo altri 300. Hanno mantenuto e siamo contenti. A parlare Margherita Sambin, vedova di Antonio Benvenu, morto nel 2002 a causa delle famigerate valvole killer. La Regione Veneto nelle scorse ore ha dato il via libera ad una serie di interventi a sostegno delle famiglie e dei pazienti che sono stati danneggiati dalle valvole cardiache difettose prodotte dalla Tree Technologies e che, suo malgrado, ha visto coinvolta anche l'azienda ospedaliera di Padova. La promessa è stata mantenuta entro marzo, ha detto l'assessore regionale Manuela Lanzarin. Pur essendo riconosciuto infatti che i danni cagionati non sono assolutamente imputabili né all'azienda ospedaliera né al servizio sanitario regionale, ma ad altri soggetti non più perseguibili, la Regione ha ritenuto doveroso avviare una serie di procedure per garantire ai cittadini interessati che si tratta comunque di danni sofferti ingiustamente. La vedova Benvenu vuole solo capire in che forma sarà questo sostegno. Noi siamo qui a aspettare per capire come verranno distribuiti questi soldi, come, in che maniera. Ci avevano detto anche che daranno priorità alle morti, però i rioperati sono tanti. Margherita Sambini e la figlia Caterina Benvenu, dopo aver ottenuto un risarcimento, si sono viste recapitare un paio d'anni fa alcune cartelle esattoriali per la restituzione del risarcimento. 100.000 euro Margherita, 93.000 euro Caterina e 45.000 euro il loro avvocato, soldi che sono stati utilizzati per andare avanti con il processo. L'unica cosa certa è che le cartelle esattoriali sono congelate. Hanno detto che finché non verrà chiarito il tutto, le cartelle sono congelate e almeno lì speriamo, perché non ci vengono a pignorare niente, siamo tranquille e mia figlia dobbiamo combattere 17 anni e non sapere, arrivare a questo punto, non sapere ancora niente, combattere per 17 anni e essere convinte, perché io sono convinta che qualcuno doveva controllare, e essere ancora qua, aspettare, che non sappiamo ancora niente. Ecco, e che di fatto non ci sia ancora un colpevole per questa non morte. sì, no, non c'è nessun colpevole.